Un correntone che non scappa mai Negli occhi e sorrisi Notte che vibra, russiamo i vicini Mori nell'aria, si pensa, continui E se è casa, questa è festa Balla con me tutta la notte L'estate calda, un'avventura mille Balla con me fino all'alba Un correntone che non scappa mai Occhi negli occhi e sorrisi Nell'aria, si pensa, continui E se è casa, questa è festa Gira, gira, non ti fermare La vita è bella se sai ballare Quindi anche E abbiamo in diretta il Giomba Con Balla con me Allora, questo Metti un po' in cuffia, Gigi In cimene, cosa pensi di questo brano? Mi piace? Molto fresca come canzone Brava Allora, perché siamo state in silenzio? Perché la nostra Abbiamo abbassato un pochettino Adesso abbiamo fatto in modo che Gigi l'ascoltasse Allora, questa è una produzione La prima produzione di Giomba Un caro amico Rientriamo Ed era Giomba con Balla con me Questa traccia è nuova Perché è la prima produzione Appunto di questo nostro caro amico Di Daniele Che è chiamato Giomba Per gli amici E siamo molto felici Di promuoverlo Di portarlo avanti Anche perché Intanto la voce di questa ragazza È bellissima Sì, è bellissima A carezza A carezza Lei si chiama Barbara Bravissima Quindi ne avremo molto presto Quindi un nome una garanzia Un nome una garanzia Assolutamente Però quello che mi piace molto Lo sai qual è? È il fatto che comunque Questo brano Che è semplice nel suo contenuto Cioè quindi non c'è bisogno Per fare un bel brano Non servono delle parole Chissà Diciamo quanto articolate No? È chiaro che Insomma è un brano estivo È un brano leggero Ma lo vedo molto Come l'ho detto sempre Come uno spot televisivo Qualcosa che accompagna Uno spot estivo Fresco Quindi È un brano fresco Fresco Ci piace E poi è come quando si dice Che ci sono certi attori Come esempio Proietti No? Esatto Poteva leggere L'elenco telefonico Ah Poi tu potevi Pensare benissimo Che si trattasse di un brano Certo Assolutamente Ecco La cantante La voce fa tanto Fa tanto Il modo in cui interpreta Anche una parola semplice Fa tanto È vero È verissimo Poi ci sono dei timbri Parlo per me Non Che accerezzano Che ti portano Che ti portano Che ti portano dei timbri Proprio freschi Molto lievi Ci sono quelli un po' più incisivi Ci sono quelli sensuali Ecco In particolare La prima volta che ascoltavo Questo brano Tu mi hai chiesto Cosa ne pensi Io ti ho detto È fresco È fresco Ciao È in collegamento con noi Quindi rotazione su Radioin Appunto Balla con me Quindi stiamo aspettando Veramente che tu possa essere Diciamo protagonista Anche delle storie Di chi utilizzerà il tuo brano Però io una cosa La farei eventualmente Magari anche Che sa In una versione estiva Potrebbe essere anche La nostra sigla Ci pensiamo Giomba Vediamo un pochettino Se ti va Ecco Vediamo un po'